Dicono alcuni che amore è un bambino e alcuni che è un uccello, alcuni che manda avanti il mondo e alcuni che è un'assurdità. E quando ho domandato al mio vicino, che aveva tutta l'aria di sapere, sua moglie si è seccata e ha detto che non era il caso. No, no. Assomiglia a una coppia di pigiami o al salame dove non c'è da bere. Per l'odore può ricordare quello dei cammelli o avrà un profumo consolante. È pungente a toccarlo come un pruno o lieve come morbido piumino. È tagliente o ben liscio lungo gli orli. La verità, vi prego, sull'amore. I manuali di storia ce ne parlano in qualche noticina misteriosa, ma è un argomento assai comune a bordo delle navi da crociera. Ho trovato che vi si accenna nelle cronache dei suicidi e l'ho visto persino scribacchiato sul retro degli orari ferroviari. Hai il latrato di un alsaziano a dieta o il boom boom di una banda militare? Si può fare una buona imitazione con una chitarra o con uno Steinway da concerto? Quando canta alle feste un finimondo apprezzerà soltanto roba classica, smetterà se si vuole un po' di pace. La verità, vi prego, sull'amore. Sono andato a guardare in un capanno, lì non c'era mai stato. Ho esplorato il Tamigi e poi l'area balsamica di Brighton. Non so che cosa mi cantasse il merlo o che cosa dicesse il tulipano, ma non era nascosto nel pollaio e non era nemmeno sotto il letto. Sa fare delle smorfie straordinarie. Sull'altalena soffre di vertigini. Passerà tutto il suo tempo alle corse o strimpellando corde sbrindellate. Avrà idee personali sul denaro. È un buon patriota o mica tanto, ne racconta di allegre anche se spinte. La verità, vi prego, sull'amore. Quando viene, verrà senza avvisare proprio mentre mi sto frugando il naso? Busserà la mattina alla mia porta o là sul bus mi pesterà un piede? Accadrà come quando cambia il tempo. Sarà cortese o spiccio il suo saluto? Darà una svolta a tutta la mia vita. La verità, vi prego, sull'amore.